Salute a tutti e ringraziabi di seguire noi per l'informazione nella François Corse via Stella Principiemo, qui di lunedì su Corsica Prima. Terza dose, crescita dell'epidemia in Europa e dunque in Francia, si ribarra attorno al coronavirus i pochi giorni. Risultato, ieri il professore Alain Fischer, responsabile di vaccinazione in Francia, ha scontrato all'ARS di Corsica. Il congresso di Meri continua oggi e domani in Parigi, al programma l'elezione del presidente della Soju di Meri in Francia, ma c'è di nuovo il presidente Emmanuel Macron che scontrerà oggi a una delegazione di eletti. Si parla dunque torna di coronavirus allora che l'epidemia pare ribarte. I professionali di salute dell'ARS di Corsica si sono intrattenuti ieri con il professore Alain Fischer in carica della strategia di vaccinazione in Francia. Il commissario è questo guicciola fa caso ma ciò di noi a ritrovare una dinamica di vaccinazione nel territorio con questa famosa terza dose. Marie-France Giuliani, Victor Bastic. Dottori, farmacisti, infermieri, sorelle che indiettano i vaccini, tanto all'Agenzia di Salute di questione il responsabile nazionale di campagna contro Covid sono diretti. Une question, est-ce que vous pensez que la troisième dose sera élargie à l'ensemble de la population dans les prochaines semaines? Ça va dépendre de l'évolution de l'épidémie, c'est pas complètement exclu. Je pense qu'aujourd'hui, je vous ai exposé le schéma, donc les plus de 65 ans c'est fait, les 50-65 c'est quasiment fait, donc les moins de 50 ça pourrait suivre. Bon, il y a un peu de temps de réflexion parce la plupart, l'immense majorité d'entre eux, sauf des professionnels de santé, ont été vaccinés il y a moins de 6 mois. Mais dis donc, ça sera une réflexion pour sans doute plutôt le début de l'année. E secondo lui, se l'epidemia riparte così, anche i zideli potranno essere vaccinati l'anno che viene. Per ora, il settore Covid dell'ospedale di Bastia e Carco, con 2 volte più casi per 100.000 abitanti che in Francia, a Corsica rischiano di essere travanzata da qui a poco. E questo mentre che gli pochi più di 75 anni avevano fatto un rappello per rilanciare l'anticorpi. Les personnes qu'on rencontre en hospitalisation ou en réa, ce sont des personnes soit non vaccinées, soit qui n'ont pas fait le rappel. Donc pour nous, c'est vraiment important là de se dire qu'il est encore temps de prendre des mesures de comportement avec les mesures barrières et de vaccination pour vraiment freiner la circulation virale et espérer que cette fin d'année soit quand même un peu plus sereine. Da fa a Bocugna, il dottore cura soprattutto malati anzianetti, più fragili, pro a lotta contro la mancanza di vigilanza. Oui, d'habitude, vous avez moins. Une augmentation liée d'une part à l'activité en milieu clos, puisque en période hivernale, on passe plus de temps en milieu clos, en milieu intérieur, des milieux qui ne sont pas forcément bien ventilés, bien aérés. Et puis parce que aussi, on constate un relâchement des gestes barrières. On le voit puisqu'il y a plein d'épidémies virales, de rhinopharyngite, d'angine, de bronchiolite chez les plus petits. Donc on voit effectivement qu'il y a un relâchement des gestes barrières sur un variant Delta qui est très transmissible. Et les professionnels de santé, ils sont à bout. E questo non c'è la smentigare, sono stanchi. Non si sentono capaci a tenere torno ai professionali pubblici e liberali se li ripartono in furia i numeri di morti e di rianimazioni. In politica, sabato domani a sessione dell'Assemblea di Corsica per il mese di novembre, nessun dubbio che i consiglieri contrasteranno in giro all'imbroglio con la Corsica Ferries e i 86 milioni di euro. In principio, i settimana Gilles Simeoni aveva annunciato che seguì un saranno mica scritti a oggetto in più di collettività. Femo punto in cui Marc-Antoine Renucci. Sarà di sicuro soggetto un maio di sessione dell'Assemblea di Corsica domani. Un budgetto supplementare con soprattutto a decisioni del Consiglio esecutivo di un mica scrive all'86 milioni di euro che la collettività deve a Corsica Ferries. Secondo Gilles Simeoni, la responsabilità in questo cartolare qui sa di Stato per la maggior parte. Tocca a lui di pagare. O Consiglio esecutivo di Corsica, San Usano, consideraria non sarebbe mica giusto. Né a livello giuridico, né a livello politico, né a livello morale di far pagare la collettività di Corsica, dunque ai corsi 90 milioni. Il Consiglio esecutivo si appoggia a 2 argomenti. Il primo, le garanzie di Stato in uso controllo di legalità in giro a delegazione di servizio pubblico 2007-2013. Il secondo, il fatto di pagare 86 milioni a Corsica Ferries sarebbe fatta in una maniera di valorizzare la compagnia e i battelli gialli. 2 procedure sono dunque state a parte, fra i quali una davanti alla Commissione europea.
Per Gilles Simeoni, lo scopo di noi vince un poco di tempo. Per parare sto risico, la collettività di Corsica ha approvvigionato solamente 20 milioni di euro. Secondo l'opposizione, di dritta soprattutto, il Consiglio esecutivo non è mica stato abbastanza prudente. Si annunciano vivi i dibattiti di domani. Dopo ieri e sino a domani i meri e i presidenti di intercomunalità di Francia sono dunque adunati in Parigi, ciò che ha aspettato dell'elezione di un presidente della Socio di meri di Francia e parecchi eletti corsi ci sono per Buddha e l'Inu e per sostenere un candidato, ma oggi c'è di noi un scontro tra Emmanuel Macron e una delegazione di meri al programma. Dominique Moret, Stéphane Lapera. Philippe Laurent, maire d'Iso, nous cercando di Parigi tanconedo tre meri gorsi, Ange-Pierre Vivoni, Jean-Charles Orsucci e Laurent Marcangeli, les rimproirato e sappudiato da Emmanuel Macron. Moi, mon inquiétude, elle est simple. Je pense que c'est l'inquiétude de la majorité des maires. C'est de créer une AMF qui soit la botte du pouvoir, aujourd'hui Macron, demain un autre, et que finalement, elle perde cette liberté d'opinion. Et quand l'AMF se tait, c'est une grande partie de la population française qui se tait. Donc voilà notre principal vraiment argumentaire à nous. Il faut que cet outil demeure apolitique, mais surtout indépendant. François Barouin non si presenta più, ma sostiene David Lisnard, il maire di Cannes, ha incalcato la perdita delle libertà dei comuni che si sarebbe avvata a pro di un centralismo di Stato. De plus en plus produit des normes, des obligations et y attache l'administration et de moins en moins et sur ses fonctions de base. J'aurais préféré bien évidemment que nous soyons dans l'état d'esprit de ce que j'avais toujours connu jusqu'à présent, à savoir que nous devions être dans une organisation transcourant qui était uniquement là pour défendre les intérêts des communes, parce que c'est celui-là l'esprit qui doit, je dirais, présider aux destinées de cette association. Et malheureusement, on sent bien qu'il y a une politisation. Aujourd'hui, il n'y a pas de doute à ce que le candidat Lisnard sera un soutien, je dirais, des Républicains et sera en frontale face à l'exécutif sortant, et c'est bien regrettable. A l'occasione di questioni posti dalla Sala, a Meri di Piana, Aline Castellani ha fatto una domanda che David Didia ha fatto, ma ha risposto neanche aggiunge. Già radio sempre, tanto che non faranno mica qualcosa. Dunque, ho detto al presidente Barouin che avevo visto quando è stato eletto e ci aveva promesso di mandarci qualche sia i corsi che papere, perché non avevamo tutti questi problemi che non possiamo mica costruire in un nostro paese, e non ha fatto nulla. Gli documentazioni che un nuovo presidente dell'Associo dei Meri sarà conosciuto, usa mandato ad durare 6 anni. In giustizia continua a processo di Morad Akaush davanti alla Corte d'Assise di Bastia, questo qui è accusato di aver cortellato a 2 sorveglianti di abrigio di Uorgo 3 anni fa, e dialoga parlato e oggi a Barola Sera ogni pochi testimoni e ai 2 vittime, François Albert Bernardi e Christian Giuliano. Come tutti i giorni da Boiluni, Morad Akaush è giunto al palazzo di giustizia curata da vicino da una squadra importante di poliziotti. La mattinata è stata dedicata all'audizione di testimoni, in particolare un tenente che ha fatto ricerche nella cellula di Morad Akaush a sera annanzi ai fatti. L'accusato dice che questa ricerca e i danni fatti dai guardiani della sua cellula, fra altre cose, che l'hanno fatto scappare a Bacenza e che non è giunto a fare qui. I testimoni dicono che giustamente 2 vittime, Orsatti e Orsini, non avevano nulla a che vedere in queste ricerche in cellula. Per partecipare all'occasione di interrogare l'integrità di personale, il tenente sorella dice Orsatti e Orsini sono sempre state persone che rispettano assai i prigionieri. Oggi sarà torna un momento importante di questo processo. A Guaraba Serrano e 2 vittime sarà di sicuro un momento di emozione come è stato ieri, quando la video dell'aggressione è stata mostrata alla sala. Una fiera nuova in Corsica a pro dell'agricoltori e dell'artigiani, questo avvenimento chiamato Agrigiani, organizzato da Camera d'Agricoltura di Corsica, si scioglierà il 4 e 5 dicembre che vengono imbescuato davanti ai scani della Camera. Lo scopo mette in ballo Isabe fa con stand, ma incalcano ante lo scaldamento climatico con conferenze. Stiamo a sentire Joseph Colombani, presidente della Camera d'Agricoltura a Cismonte. C'è una volontà di partecipare tutti gli enti che sono i forzi vivi di questo paese, e notamment in campagne. Ci sono l'agricoltore, l'artigiano, e mostrare che noi possiamo produrre. E produciamo, ci sono tutti i filieri che sono rappresentati, ci sono l'animale, ci sono l'istituzionale, c'è un materiale che è tutta un'economia per vendere un materiale, per riparare un materiale, è tutta una filiera economica, l'agricoltura e l'artigianale, che deve essere presa in conto, e è per cui se noi vogliamo mostrare e
perché è una forma di vesta, e di quello che noi abbiamo il 3, 4 e 5 dicembre. Di una onda criminale tragonisciuda in Corsica, quella di Brise de Mer, nada in della de 80 in Bastia, France 3 Corse viaste la bibrupone di ulta stasera, non taso storia da zo nascita a zo calada in duso non numero di l'emissione di Giustizia. Le document est signé Marie-Françoise Stefani et Jennifer Capaille. Je vous propose d'en écouter un extrait. Début des années 80, la Brise de Mer, c'est le nom d'un bar sur le vieux port de Bastia. Un bistrot quai de la Marine, aujourd'hui rebaptisé le Méditerranée. Dans l'arrière-salle, une dizaine de jeunes bastiais de bonne famille s'y retrouvent souvent. Il y a là Pierre-Marie et Francis Santucci, Francis et Angelo Guazzelli, Maurice Costa, Robert Moracchini, Georges Ciatel et Francis Mariagne et Richard Casanova. Ces gens, ils sont pas nés voyous. Il n'y a pas de revanche sociale, c'est pas atavique. C'est un vrai choix de vie. D'ailleurs, si on prend les exemples, par exemple, Georges Ciatel, qui est un des membres fondateurs, avec Francis Santucci, dans la famille, il est fils et petit-fils de notaire. On trouve même dans sa parenté des gouverneurs de l'époque coloniale. Quelqu'un comme les frères Guazzelli, par exemple, leur mère, elle est institutrice. Ou encore le père de Robert Moracchini, il travaillait au Trésor public. Donc on n'est pas avec des gens qui sont nés dans la violence, etc. Dans la nuit du 10 septembre 1981, Louis Même, qui contrôle de nombreuses machines à sous, est tué devant son restaurant à Corté. Il revenait de la foire du Gnôle. Alors moi je suis arrivé ici le matin, il était 5h du matin, avec mon frère et ma mère. Et j'ai trouvé mon oncle au pied de l'arbre là, voilà, là où il y a le comptoir maintenant. On lui avait tiré dans le dos là sur l'escalier. Il avait fait face à son meurtrier. Et je pense même qu'il s'était défendu avec des tirés de coups de revolver. Et on avait trouvé le fusil du meurtrier, le meurtrier avait abandonné là. Voilà. Mon oncle avait une certaine emprise sur le milieu local, si vous voulez. Il était considéré un peu comme une sorte de parrain. C'était un homme qui était craint par sa personnalité. C'était un homme qui ne se laissait pas compter fleurettes et qui ne se laissait pas marcher sur les pieds. E giustizia di dunque a Nore Menuege nanta France 3 Corse via Stella e Cupe su Corsica Brima un prossimo appuntamento con l'attualità 7 ore con Stella Rossi noi ci troviamo a 8 ore buon appetito e a stasera.